Bella ragazzi, io sono Martex, bentornati su un nuovissimo video mattutino Oggi son particolarmente felice E voi direte, ma Martex sei sempre felice nella tua intro eccetera eccetera Hai ragione, avete ragione, avete ragione ragazzi Ma quest'oggi abbiamo un ospite speciale Perché è da circa una settimana che ho contagiato mio nipote, Joe Ed è innamorato raga, è innamorato di Fortnite Siccome poche ore fa hanno implementato il nuovissimo arco rampino di Lara Croft finalmente Ho detto, aspettate un attimo Facciamo un videozzo dove presentiamo questa nuova arma ma con Joe E quindi tutti pronti, tantissimo miele qua sotto tra i commenti Perché vi scioglierete, vi innamorerete della voce di Giovanni Unica cosa, se sai che stiamo registrando è un problema Perché ragazzi comincia a vergognarsi di qua e di là eccetera eccetera Quindi adesso lo inviterò, farò finta di nulla Gli chiederò se vorrà giocare una normalissima partita E vedremo che cosa accadrà Semplice Non ci resta che invitarlo Due giorni fa io ho regalato anche il pass battaglia Cominciato a sbloccare un sacco di cose Già mi parla di skinny di qua e di là raga Solamente sei anni e vabbè La fine del mondo Eccolo qui, alloggato Raga, andiamo Via Vediamo, vediamo, vediamo Accetto Gio Mi senti? Mi sento Ok Io mi sono messo lo zainetto, no quello con la carota Ti sei messo Gio, ne si ho visto Ah, lo zainetto Ah, hai messo quello di Lara Croft, bravissimo C'è un po' di eco, c'è un po' di eco Ma comunque dai Perché c'è eco? Eh non lo so perché c'è eco Guarda, sono livello 31 E infatti stai giocando un po' troppo Come mai? Comunque hai messo lo zainetto di Lara Croft Ma tu non sai che andremo a fare una cosetta che riguarda Lara Croft No, ma perché serve al privato, oddio Ma dai, metti pronto Eh sì, sì, andiamo, andiamo Metti pronto, vai Vai E ma sono ancora là Eccoti, eccoti, eccoti Siamo pronti, sì o no? Ci siamo? Siamo pronti Un po' di lingotti Un po' di lingotti da spendere Ok, eccolo qui lo zainetto Bellissimo No, no, no Utilizzala contro i nemici, dai Aiutami Quindi dicevamo Fortezza furtiva, raga Dobbiamo trovare Lara Croft Atterriamo in quella zona E prendiamo l'arco Andiamo a scendere Via, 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 vai Scendi, scendi, scendi Andiamo, dai Andiamo, dai Dall'altra parte, Gio Dove stai andando? Dall'altra parte, gira Dobbiamo essere i primi ad atterrare Dobbiamo essere i primi perché tutti quanti vorranno prendere l'arco, Gio Andiamo Posso andare? Eh, dopo No, vieni con me Vieni con me Segui il zio, Simone Dopo, dopo, dopo ci andiamo al faro Ok L'arco è qui Vediamo se riusciamo a trovare qualche arma prima Non sparare l'arco, Gio Ok, preso una R No, non ha atterrato nessuno qui Ciao, Lara Lo vuoi l'arco, Gio? Ovviamente sì Vieni da me Ne prendiamo due Ok Sto prendendo i corsi E assoltiamo anche Lara Vai, bravo Prendi tutto Guarda che cosa ti regala, zio Prendi Aspetta Vieni qui, vieni qui Una freccia in più Prendila Prova ad utilizzarlo, vai C'è una tua freccia Sì, sì Mira Sì Ma c'è una tua freccia Ancora, ancora Vai, vola più in alto Vai No Vabbè Ora ci riproviamo Devi mirare in alto, Gio Così, guarda Guarda come fa, zio Vado Buongiorno Andiamo Oh ma Hai aperto qui tu la chest Pamp Benissimo Dobbiamo trovare delle frecce Eh, hai visto L'ho soldata Sì, sì Ora ci aiuta Precce qua Benissimo Ma pure quando Ok Pure quando? Pure quando noi ci sono nemici Quindi Eh sì Spara con noi Vieni con me, vieni Segui a zio Allora Safe Eh, tra poco Dobbiamo andare Perché c'è la tempesta Attenzione Tempesta C'è tempesta, Gio C'è tempesta Ah, ok Come dici? Tempesta Dobbiamo andare Altre frecce Vieni con me Uh Ci stanno guardando tre persone Guarda, guarda, guarda L'occhietto Ok, fatti due di questi Non le vedono Non mi vedono a me Prendili Ok, shieldati Bravo Che bello stagione, sì Oddio Chi ha sparato? Io, io, io Apposto, apposto, apposto Apposto, apposto Ti stiamo preoccupato, Gio Prendi questo Andiamoci L'arco però devi utilizzarlo dopo, eh Allora, fai una cosa Vieni Andiamo Ma io non ho più frecce E te ne do io un po', guarda Prendile Ok Prendi l'arco e carica Carica? Così Allora, punza sulla torre No, no, no Sulla torre, vai 3, 2, 1 Via Perfetta Vai Bravissimo Dai, rifallo È lo spider man Rifallo, vai Bravo Ok Andiamo Bravo Adesso la prendo io Te l'ho rubata, Gio Andiamo Altre frecce buone, buone, buone Succulenti Mi piacciono La perdiamo o la vinciamo questo, Gio La vinciamo Sicuro? E andiamo, dai Sì Scendi da qui Ho trovato le palle Le palle Ah, bene Shockwave Ok, la granata impulsa Andiamocene Gio, sta arrivando la safe Gio, sta arrivando la safe Andiamo Io me ne vado, eh Non ti aspetto Ciao Aspetta C'è un colpo Sei andato dall'altra parte Ti do io le frecce adesso Però mi devi seguire Avvicinati Aspetta Ti vedo Hai la tempesta dietro, Gio Mamma mia Che casino Ma la senti? Ma l'aria Oddio Gio, io non te lo vorrei dire Però guarda la tua destra Dietro, dietro Lo chiamo Lo lasciamo stare Oppure lo attacchiamo Lo lasciamo stare Vieni con me, dai Vieni in auto Uh, mi sa che qui Prendiamo un bel po' di expert Infatti Oh, vai, vai Gio, ci sta seguendo Vai, vai, vai Vai, guida, guida, guida E c'è anche la mia canzoncina Let's go Bravo Hai paura Sai che non succede nulla L'aracroft è indietro È traumatizzato da le luci raptor Ora ci segue Non ti preoccupare Adesso si teletrasporta Tu devi sapere, Gio Che in giro per la mappa Le galline Sì, oltre le galline Oltre le polli Ci sono dei tesori nascosti sotto terra Ok Vuoi vederne uno? Sì, sì Guarda Seguimi Vieni Ah, ma dove c'è? Vieni, vieni, vieni Qua, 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 qua Piccona Aracroft Piccona qui, vai Piccona Ancora? Ancora? Bravo Aprilo Bellissimo Niente di che Ma che bellissimo Eh, bravo C'hai ragione C'è qualcuno che sta fightando Con il veloci raptor, Gio Oddio Va bene Io resto qua Io resto qua Gio, va Due secondi Mi faccio lo shieldone Ok Arrivo Che bello che è sto arc esotico Mamma mia Andiamo Via Oddio Gesù Ma lo sai All'arco Quante frecce ho Il massimo 31 No 30 Mamma mia Gio Andiamacene No Gio Non ti posso portare L'altra chest Dannazione Vabbè Via Via Vediamo dove si chiude la safe Ok Dobbiamo andare a molly A molly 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 Che cosa ho droppato Questo lo prendo Gio Gio Mi crafto un'arma Due secondi Mi crafto una bella arma No Mi serve una parte meccanica E io ce l'ho Dobbiamo fare le parti meccaniche Gio Eccola qui Chiamala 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 Ma stanno sparando Gio C'abbiamo dietro alcuni Abbiamo dei nemici dietro No Oddio Ho trovato il tesoro Non ti preoccupare Gio Allora il prossimo comunque lo devi killare tu Cioè non va bene Sto facendo tutte le kill No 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 Eh invece si Purtroppo si Se la lasciamo indietro E non l'aiutiamo Si muore Lara Croft Vieni con noi Dai Dai Andiamo Così siamo in tre Dai Però Non sale dai Non vuole salire sul tracchino Gio Mannaggia Poveria Allora Ho visto un nemico Sulla sinistra Sei pronto? Vabbè Io per Bravo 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 Affacciati Dove è andato? Eccola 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 Gio Vai Vai Buongiorno Come sta Tutupini Buongiorno Come sta Vai Scendi Scendi Ragazzi Sono tutti morti Sono tutti morti Scendi Oddio Scendi l'altra kill Gio Tieni le bombe Guarda papino Che c'è le bombe Papino Ok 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 Ma shieldini Ne hai Pozioni piccole Le pozioni piccole Quelli piccoli Simile a quelle che ti stavi Bevendo ora No No Ok Andiamoci Ho sentito altri spari Sulla destra Io non posso fare niente La mia arma Scarica Non c'è più colpi Scarica tutto Ti do io i colpi Aspetta Ma tu chiedi Chiedi che te li do io Guarda quanti ne ho Prendi qui Vedi che ci sono dei nemici Usa il rampino Gio Vediamo se riusciamo a fare qualche kill Con quel star cozzo Aspetta Ragazzi 222 Sono strutturenti 222 No Allora perché Di chi è raga E perché Come se fossi live Ah ok Ma dai C'è l'ora Mannaggia Vieni con me Gio Vieni vieni Veloce veloce Ma che roba è Ma che roba è Ciao bello Allora Gio Che è successo Che è successo Io c'ho il rampino Usalo vai Ma non lo ando Che è il rampino Tempesta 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 Dai dai Esci No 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 Sono morto No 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 Via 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 Allora Gio Eh sì Buonasera Gio Ascolta Lascia perdere Lara Croft Tanto non muore Lara Croft Ti do un medikit Va bene Ti curi No Ce l'ho uno Do Ce l'ho uno Curiamoci tutte e due Vai Ah che bello Ah Abbiamoci 50 secondi Tieni Innamorato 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 Vedi È arrivata Vieni vieni Ti do questo Ti do questo Sali Vabbè Ah ho fatto il palletto Vieni con me Bella questa Oddio Posso fare un upgrade Bello bello Oddio C'è un nemico C'è un nemico C'è un nemico È lì dentro È lì dentro Il gatto Il gatto a destra Gio Non questo Ma che cavolo Ma perché c'è uno Scansionalo Bravo Scansiona Bravissimo Allora Gio Facciamo un gioco Mi ascolti Mi ascolti Gio Ciao Allora facciamo un gioco Vince chi Non dice Lara Croft Per i prossimi 10 minuti No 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 Succulenti Sali con me Succulenti Sali con me Vieni Salgo salgo Con la macchina Ah ok Va bene Dai La macchina è più buona Dell'arco E lo so Però Noi dobbiamo utilizzare L'arco oggi Madò che botta La cosa negativa Di questo arc È che Non carica Guarda qua Guarda qua Automaticamente Ma che hai fatto Ma che hai fatto Ma tu li hai uccisi Sì Con la macchina No Voglio rivederlo Dal replay No Che cosa mi sono perso Sei stato un grande Ma che combini Hai visto Quanta roba Cioè Allora Ho visto Questa roba Poi c'era Un signore E poi c'è Passato davanti L'hai investito Povero signore Povero Povero Andiamo vai Ma era un cattivo Oh ma Madò Joe Siamo due contro due Attenzione C'è un raptor Che insegue una gallina Attenzione Attenzione Ti fate per Carmen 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 Sita è morta Già già Gli ultimi due No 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 Ma uccidilo Dai Uccidi il raptor No Dai Dai Lara Croft No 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 Lara Croft Ma dovevamo fare quel gioco Di non parlare di Lara Croft Joe Però Lara Croft È più brava Ma di chi Che c'è No L'ha uccita È morta Ma meno male Andiamo Ma che meno male Andiamo via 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 Ok Allora Ma dove stanno i nemici Ma che ti interessano E come che mi interessa Sono gli ultimi due Guarda Siamo due contro due Eccoli l'ho visti Eccoli Eccoli Joe Tira una freccia Vai Tira una freccia Forza Non ho fatto nulla Ma questi raptor killer Stanno killando tutti gli animali Raga Ma dai Ma si può Joe uno l'ho tirato a terra Non so dove sia l'amico Valla a scansionare Vai Possiamo fare una terra partita Con Lara Croft Va bene Va bene Vieni qui Vieni qui Joe Eccolo l'amico Tiragli una freccia Per favore Una freccia Usa l'arco Dai Ultima kill di arco Dietro Dietro Joe Dietro Nell'altra parte Dietro Lì Guarda Te lo pinno Lì dove c'è la luce blu No L'ho ucciso Il raptor No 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 raptor Dai L'ultimo player L'ho ucciso Il raptor Vai Ultimo player È lì Madonna mia Dai Con una bella freccia Madonna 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 Joe Però Joe Se non lo kill Ci killa lui Forza Una freccia Una freccia Dai Prendi l'arco Joe Prendi l'arco Della tua amata Lara Croft Ok Mira meglio Vabbè Fai tu Fai tu Dai Ok Vabbè Stopping No Adesso muori Io non muoio Io non muoio E tu muoio Io no Adesso ti riporto in vita Vabbè grazie Grazie mille Guarda Fermo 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 Grazie mille Oddio E niente Joe Arrabbiato Vabbè Ma noi abbiamo vinto Joe Non mi sei piaciuto Però con l'arco Dovevo utilizzare Dovevo fare la final kill Eh sì Abbiamo vinto Gigi Gigi Ah comunque Devo dirti una cosa Joe Che Secondo te Che cosa devo dirti Andiamo a fare un'altra partita Oltre a questo Joe Ho registrato un video Hai capito? Joe Vi senti? Ha quizzato Ha spesso la switch Raga Oh Joe Vi senti? Non ci posso credere Dai Ma manca a farla apposta Oh Joe Che combini Perché hai quittato? Non lo so Non è pronto Dillo che ti sei emozionato Di cosa? Eh di cosa? Ma hai sentito? Hai ascoltato che cosa ti ho detto prima? Buongiorno ragazzi Come state? Ragazzi mei Io spero che questo video vi sia piaciuto Mi raccomando No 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 Un bel like Digghi di lasciare un bel like Joe Hai certo like? Tanti like Tanti E nient'altro Ma ho l'ultima partita Sì sì ora la facciamo Se ancora siete iscritti al canale Iscriveggiatevi E nient'altro Come al solito un bel Sia brothers Ma dissi a brothers Joe Eh non lo so dire Sia brothers Sia brothers Grazie a tutti